Allora ragazzi, oggi vi imparerò facendo uno squishy a casa, però non sarà perfetto ovviamente, non sarà come quelli che andate a comprare all'edicola, che escono dalle macchinette. Sarà particolare questo squishy perché sarà di catnap. Ovviamente, come sapete, lo potete fare di tutti i tipi, tipo catnap, dog day, quello che volete, pure qualche personaggio di un cartone animato, quello che volete, ma vi insegno a fare uno squishy a casa. Allora, prima di iniziare, commentatemi come mi dovrei chiamare, perché mi è venuto un altro nome in mente che mi potrei chiamare. Superfighetto 13 oppure l'uomo lucertola. Commentatemi veloce. Adesso si inizia. Allora, come vi ho detto, si può fare pure uno smile critters, come vedete. Uno smile critters. Però ho deciso io, vedendo dei video, ho deciso di farlo di catnap e sul mio tablet mi sono installato una foto, ovviamente. E vedendola ho iniziato a disegnare il personaggio che potuto essere assomigliare a catnap. Per iniziare ho fatto, allora, fatemi ricopiare, ma non è che mi verrà perfetto, però ci riproverò. Allora, già mi sta venendo bene ed è una goduria. Ok, questo dovrebbe essere, guarda, questa parte dovrebbe essere questa parte. Guardate, quella sopra gli occhi dove ci sono pure le orecchie. Ma non lo so, non mi viene perfetto, ma lo so che non mi viene perfetto, però mi verrà un po' bruttino, però lo so, sembra Dog Day, lo so, senza che me lo commentate che sembra Dog Day. Vabbè, lasciate stare, non ci sto mettendo la cura perché lo devo fare veloce, per farvi vedere, per fare tutto. Ma mi ci sto pure impegnando. Ecco, tipo questo può essere un catnap, tipo da squishy, gli assomiglia un pochino, come vedete, no? Dopo gli dovete fare intorno nelle vostre dimensioni, ovviamente, come riuscite a farlo. Poi se non ci entra lo ritagliate, come ho fatto io. Gli fate un cerchio intorno, come vedete. Ma non si vede molto bene, però ma io non lo sto facendo bene. Non devo fare l'opera di Van Gogh, quindi lo fate. Poi lo ritagliate e poi ne fate un altro della stessa dimensione, ovviamente. Potete aiutare con questo perché appena l'hai ritagliato puoi metterlo qua e rifare la forma. Poi potete prendere un pacchetto di fazzoletti e poi dovete prendere altri fogli e strapparli. Però solo due fogli devono essere tipo così. Visto così, tipo. Devono essere che coprono le due parti del fazzoletto. Capiti? Capiti? Ci siamo capiti? Poi dopo, con lo scotch, li attacchi con lo scotch normale. Qui. Guardate qua. Poi qua, vabbè.
dove volete, però li dovete attaccare i disegni e le parti bianche. E poi con l'aiuto dei vostri genitori dovete prendere uno scotch, un tipo di scotch, ve lo faccio vedere, aspettate. Ricordatevi di colorarlo. Aspetta, metto pausa. Ciao. Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Scherzo, avevo messo pausa al video. E vedete questo tipo di scotch. Chiedete ai vostri genitori se ce l'hanno, perché se ce l'hanno, vabbè, ti viene comunque bene, però lo fa diventare più resistente. E un'altra cosa, se non avete questo scotch, con tutti i pezzi di scotch che potete avere, ricopritelo tutto, qua e qua, e così si formerà lo squishy. Però ricordatevi una cosa: i fazzoletti ci devono stare dentro il cartone, dentro la bustina dei fazzoletti. Li dovete allargare proprio il centro, vabbè, tipo il centro dovete aprire e dentro metterci qualche pezzettino di carta strappata, poi lo richiudi, fai tutto il lavoro ed è fatto lo squishy. Perfetto. Beh,